Eucalyptus a lottare, cerca di riconquistare la palla, Abate ci riesce per l'ATF, si lotta ancora con Eucalyptus, ma è Abate che ha la meglio e calcia! E la palla per poco non si insacca. C'è l'angolo dopo con Cavallaro, pallone che spiove, colpo di testa, salvataggio sulla linea sul tentativo di Abate, poi pallone che rimane lì allontanato, palla rimane lì, in qualche modo arriva Arculeo a riconquistare, addirittura ad autolanciarsi. Arculeo con il cross riesce ad arrivare il portiere e poi non riesce ad evitare il tap-in vincente da parte di Cavallaro, e allora al 12° minuto si sblocca la partita e alla terza occasione Ghiotta segna l'ATF 1-0. Corre Cavallaro in ripartenza, Cavallaro con la palla in verticale per Abate, Abate si invola, Abate la palla sul destro, lo va ad incrociare, alla fine c'è la parata in calcio d'angolo da parte di Puleo. Ancora però TF in possesso, sempre col suo numero 11 che allunga la falcata, sempre Abate, vince anche un rimpallo, ingresso in area di Abate col destro deviato. Calcio d'angolo, stessa categoria per Accademia Trapani Unitas Sciacca, mentre intanto attenzione, Eucalyptus beffa la difesa dell'ATF che gli fa un regalo di Natale in anticipo, e allora 1-1. Balistreri questa volta riesce, nonostante la trattenuta del capitano degli ospiti, poi la palla in avanti, Cavallaro si è buttato nello spazio, Cavallaro contrasto con Lipari, calcio di rigore. Arriva adesso, e allora Cavallaro col destro, rimane fermo Puleo, e allora doppietta di Cavallaro, 2-1 TF che torna in vantaggio. Abate con i dribbling, ancora Abate, c'è anche Arculeo si impossessa del pallone, incrocia e alla fine c'è la parata a terra da battuta di Cavallaro, pallone che rimane in area, tentativo, poi ancora pallone che rimane lì e blocca nuovamente Puleo. Cavallaro alla battuta, palla che rimbalza proprio davanti a Boncore, Cavallaro col dribbling va a calciare con il destro, fuori gioco di Avella che forse ha tolto la palla dalla porta, perché probabilmente la palla sarebbe entrata lo stesso su queste pagine social. Intanto calcio d'angolo, Avella di testa, ancora Avella, controllo e tiro, il miracolo, pallone che rimane lì, ancora Avella, salvataggio, non c'è nulla secondo l'arbitro che alla fine concede calcio di rigore. Miceli contro Puleo, fischia l'arbitro, la rincorsa di Miceli, camminata, poi sinistro, e 3-1 per l'ATF, segna anche Miceli che si sblocca e firma il primo +2 dell'ATF oggi. Poi prova a inserirsi anche Mandalari riesce a anticipare Balistreri, Mandalari, la parata di Puleo, ancora bravissimo per pallone che rimane lì, altra conclusione e ancora Puleo in calcio d'angolo ad evitare il poker dell'ATF, quale non sono abituato. Comunque Genovese scavalca, arriva Argano si libera, Argano destro e arriva nel cuore del recupero la quarta rete dell'ATF che chiude i giochi, va ad esultare davanti alla tribuna. Argano che entra dalla panca, cala il poker per i suoi che chiudono la partita